Sabato 2 settembre, Sant'Elpidio. È il 245esimo giorno, dall'inizio dell'anno ne mancano 120 al termine. Il sole sorge alle 6.33 e tramonta alle 19.47. La luna si leva alle 17.41 e tramonta alle 2.22. Proibito ai giustizieri, a Venezia, di aumentare il prezzo di carne, olio e maiale senza il consenso del Doge e dei suoi consiglieri. Le previsioni per domani. Cielo nuvoloso fino al primo mattino. In giornata alternanza di nuvole e schiarite. Di sera cielo sereno o poco nuvoloso. Precipitazioni. Di notte probabilità medio-alta per piogge sparse sui monti e da diffuse ad estese sulla pianura andando dalla pedemontana alla costa anche con rovesci e temporali. In giornata probabilità bassa per locali piovaschi o rovesci di breve durata. Di sera assenti. Temperature più alte di notte e più basse di giorno rispetto al giorno precedente. Temperature più alte di notte